Vi chiamo all'ultima gloria, pretoriani, cavalcate, cavalieri di Roma, a voi rivolgo la mia ultima chiamata. La storia crudele bussa alla nostra porta e ci dice che il tempo dei nostri valori è scaduto. Noi impugniamo oggi le armi contro l'inevitabile, ma sappia il destino che non siamo disposti a spegnerci in silenzio nella notte. Compagni miei, io saluto oggi voi come l'ultimo baluardo verso tutto ciò che abbiamo, verso tutto ciò in cui crediamo. Noi siamo l'ultimo argine prima che la marea della storia abbatta secoli di civiltà. La nostra civiltà. Combattete dunque, combattete ora, combattete ora per la rovina alla fine di un'era. vi prometto e vi giuro che fra molti secoli, di là da oggi, quando del nome e della gloria di Roma non resterà che un pallido ricordo, qualcuno invocherà ancora il nome di Massenzio e dei suoi valorosi ultimi pretoriani. Viva Massenzio! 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 Massenzio!